Cita. Catturare gli Atlantidei è complicato. Andiamo Prede sfuggendo. Tanto meglio, Aquaman. Avvio. Avvio. Sei senza fiato. Questo spettacolo offende la Dea. Questa è l'ira di Poseidone. Vittoria di Cita. Oh, tu sei smarrita. Smarrita come il tuo onore. L'onore mi è stato rubato. Avvio. Che è la terra? Catturare gli Atlantide. La Dea sarà compiaciuta. Un tempo diventato. Un tempo diventato. Un tempo diventato. Un tempo diventato. Quel cappotto non ti salverà di certo. Vuoi che mi spogli in vita? Preferisco farlo a brandelli. Avvio. Un tempo diventato. Un tempo diventato. La tua carne sembra fea. Ho progettato io stesso quest'arma. Un tempo diventato. Un tempo diventato. Vittoria di Cheater. Un tempo diventato. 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 Come on! Non sopravvederà. Sì, si soppare! Sì! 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 Vittoria di Cheetah! Sì! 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 Bramusa del suo sangue, mi accingeva a uccidere Brainiac. Ma l'alieno, pur di avere salva la vita, ha farfugliato una proposta. Se lo avessi risparmiato, Brainiac avrebbe liberato una qualunque creatura della sua collezione su un pianeta mia scelta. E lì avrei potuto dedicarmi alla caccia. Quindi ora posso cacciare Libera dall'ossessione di Wonder Woman. A ogni uccisione rendo gloria alla Dea. E Brainiac? Ovviamente non ho rispettato l'accordo. Non avrei mai rinunciato a ucciderlo. Una vera cacciatrice cattura sempre la sua preda.